L'Oro Nero I soldi ne girano parecchi adesso I soldi mi piacciono, signore Questa ricchezza dovrà arrivare a noi Il loro tempo è scaduto Sarà solo un'altra tragedia Quando questo denaro è arrivato Dovevamo capire che sarebbe arrivato anche qualcos'altro Sono come avvoltoi che volteggiano sul nostro popolo Siamo ancora guerrieri Dovrei uccidere questi bianchi che hanno ucciso la mia famiglia Ho bisogno di te Sono qui con te Tu devi riprendere il controllo in casa tua Sono stato inviato qui da Washington Per risolvere questi omicidi Risolvere come? Trovare chi è stato Aspetti un miracolo che faccia sparire tutto? Lo sai che non accadono più No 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 Grazie a tutti.